Una gradita sorpresa per i fan presenti alla prima serata del Firenze Rocks 2018, il festival in programma alla Visarno Arena fino al 17 giugno. Durante il concerto dei Foo Fighters sono improvvisamente comparsi sul palco e Guns N' Roses, la storica band statunitense formata da Axl Lose, Slash e Duff ha suonato It's So Easy, primo estratto dal primo album in studio Appetite for Destruction, pubblicato il 15 giugno 1987 video, facebook barra Guns N' Roses